sono tutti i poli quasi le 8 di mattina e sta andando a lavoro cristo ecco l'hotel pineapple pen che palle fino alle 3 e vogliela ora uffa ecco il nostro paese fuocati porco dio ecco dove siamo noi cazzo che si può venire ma c'è vaffanculo si salici fino in là adesso che non possiamo passare la pista da sci ah zitto e cammina ma cazzo è stato il mio lango oddio quello è caduto chi è caduto tu zitto e cammina come cazzo ha fatto a ghiacciarsi così oddio che figo minchia raga guardate non si vede una minchia il mio telefono fa schifo alle 8 devo tornare a lavorare sono le 6 e 10 infatti io ho finito alle 5 e mezza di lavorare poi mi ritocca lavorare alle 8 ho visto che è quasi capodanno domani è capodanno quindi che palle dio cristo minchia raga sto ancora lavorando e manca un minuto a mezzanotte porco dio e pensare che tutta sta gente aiutata da mangiare dai 30 secondi dai 8 7 6 5 4 3 2 1 3 2 3 4 5 5 6 7 7 8 8 9 9 10 9 10 10 11 11 11 11 11 12 12 13 13 13 13 14 15 15 15 15 non è tanto eccitante come da me cristina l'avena la coppia questa cosa e mauriccio non d'oste e metti da su posto No Si è bruciato Oddio Che figata Non so che è successo a sto telefono Si è spento all'improvviso Evviva non è cambiato una minchia l'anno scorso E' piaccitante a Napoli Di parecchio A Napoli si erano 4.000 botti Cipolli Pio di Maradona Tricky Tracker Adoio terza guerra mondiale Ci vediamo domani Il pollice Non ti tagliare i calzi di stanza Puzzi Si puzza Abbiamo appena finito di lavorare Almeno fatti la doccia Eh no Amore sto così puzzolente Si capace Porco Cristo Porco Dio Cristo Si torna a casa Sono stanco Davvero doveva finire là Perfetti che mi bruci Buongiorno raga Manca una settimana E finalmente ce ne andiamo da questo posto Sempre bello se non lavorassimo Sto andando alla Crai E io devo andare a lavorare Mezzo gioco Quindi ciò mezzo rete Poi per percorrermi Un bel po' di strada Questa è una pista da sci aperta E non si può passare Oddio che bello sto posto però Non voglio lavorarci Voglio stare in vacanza Oddio tesi Guarda qui Lo spara neve Si scendiamo con le pale Sì amore Ah si Cazzo scivolo giù Sempre Sempre di più Capra Oddio capra La neve in faccia Oddio capra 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 Bebebebebebebe Oddio Oddio No bastardo attiriato Edi vai il piede Cristofano Colombo Capra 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 Capra